Ma guarda sta frenzola! Kill! È un guaglione mio! Ma stiamo pazziando! Ma con chi parla? Non ci posso credere! È un guaglione mio! È un guaglione mio! Valentina! Cazzo? La finisci? Stai guardando troppo mare fuori, eh? Ma non è mare fuori! È tutto a colpo di sta grande cesso! Se non è mare fuori, eh? Vabbè! Pronto? Ciao, Vale! Ciao, Checca! Devo dirti una cosa! Cosa? Hai presente, Katia? Sì, a grande cesso! Ecco, oggi l'ho vista al parco con Samu! Ci stavano bacando! Ah! Pronto, Vale? Pronto? Va! Domani, appena li becco a scuola! Traditori!